Ciao a tutti, oggi vi presento il batbut, un tipico pane marocchino. Vediamo come ho fatto. Prendiamo il nostro piatto da lavoro, dell'acqua tiepida, del lievito, dello zucchero, del sale e dell'olio. Farina di semola e farina zero. Cominciamo con sciogliere 2 cucchiaini di zucchero e 2 di lievito. Sciogliamo bene, bene così, e poi copriamo. Prendiamo le nostre farine, mettiamo un po' di sale e 2 o 3 cucchiai di olio extravergine di oliva. Mischiamo bene e versiamo il nostro lievito. E aggiungiamo dell'acqua tiepida e cominciamo a impastare. Lavoratelo bene. Bisogna mantenere l'impasto elastico, quindi se serve versate dell'acqua. Bene così, bel lavoro. Abbiamo quasi terminato, eh? Bene così. Adesso olliamo una ciotola e ci andiamo a riporre il nostro impasto. Ci mettiamo un po' d'olio sopra e lo chiudiamo per bene. Perfetto. E attendiamo. Passati 15 minuti, il nostro impasto è pronto per essere lavorato di nuovo. Lo allarghiamo in questo modo e lo andiamo a tagliare. Una spolverata di farina di semola sul nostro piano di lavoro. E cominciamo a fare le nostre palline. Bene così. Adesso copriamo con un panno. Passati 5 minuti, rilavoriamo le nostre palline, allargandole così ben bene. Perfetto, adesso copriamo e facciamo riposare per bene. Accendiamo il fuoco, padella calda, pezzettino di carta imbevuta con olio e iniziamo la cottura del primo batbut. Lo giriamo piano. Guardate come si gonfia, questo vuol dire che abbiamo lavorato molto bene il nostro impasto.
Fate cuocere anche il bordo laterale. Che bellezza! Non so se lo sentite, ma qui si sente un profumino. E via con la seconda. Ah, che profumo! E via con la terza. La giriamo, il bordo. E via così. E la quarta è andata. Vai col bordo. Ecco qui, anche la quinta è andata. Ci siamo. Questa è l'ultima. Vedete che si gonfia. Facciamo cuocere bene i bordi. E con questa abbiamo finito l'opera. Vi piace? Che spettacolo! Questi sono per voi, ma come al solito li mangio io. Wow! Bellissimi i nostri Bat But! Se questo video vi è piaciuto, pollice in su. Ok. Ciao. Alla prossima.